Buon pomeriggio a tutti da Francesco. Il Tresnurages chiude il ciclo delle sue gare casalinghe in questo campionato impattando per 1-1 al cospetto del Borore. Era il punto tutto sommato che ci si attendeva per mettere al sicuro una classifica che fino all'ultimo chiaramente nascondeva un po' i patemi d'animo per la salvezza. Il Tresnurages ha affrontato la gara col Borore, informazione rimaneggiatissima, diverse le assenze, ben 6 titolari. Valtellelli quindi ha dovuto far fronte a queste assenze attingendo a piene mani dal vivaio giovanile, dall'Under 18, schierando diversi giovani che hanno tuttavia ben giocato e hanno dimostrato di essere pronti ormai per fare il loro ingresso definitivo in prima squadra. La gara questa non è stata piacevole, una gara forse dai bassi toni tecnici ma agonisticamente combattuta e anche ricca di emozioni. Il pareggio tutto sommato sta bene a entrambe le squadre, il Borore ormai ha testato a quota 29, lontano appunto dalla zona bassa, il Tresnurages immediatamente lo tallona a quota 28, quindi per entrambe le squadre si trattava di ottenere quel punticino che avrebbe significato sicuramente la salvezza matematica, e così è stato. Il Tresnurages ha pareggiato dopo essere andato in vantaggio agli inizi della ripresa, ha dovuto subire la reazione degli ospiti che dopo appena un quarto d'ora si sono portati sul risultato di parità. Una gara, dicevamo, alla vigilia difficile, ma più che altro per le assenze. Infatti il Tresnurages doveva far fronte alle assenze di Pala, Luciano Pala, il portiere titolare infortunato, ma neanche Giovanni Maria Pala poteva essere schierato tra i pali, in quanto Valtellelli aveva bisogno di uomini nella zona centrale del campo e quindi rientrava in porta dopo una lunga squalifica il portiere Arturo Cottino. Assenti anche per squalifiche Franco Rossi, Gianfranco Avellino, Antonello Suncheddu, infortunati come dicevamo Pala Luciano, Gianfranco Di Riu non poteva scendere in campo per un attacco febbrile, infortunati anche Cubeddu, assenti Enrico Massino, quindi un quadro veramente impressionante quello delle assenze del Tresnurages, ma rispondeva benissimo la rosa abbastanza lunga e soprattutto gli uomini dell'Under 18, così che Valtellelli poteva mandare in campo la seguente formazione: Cottino, Fira Peralta, Tonino Caria, Giovanni Maria Pala, Zangavino Lebba, Giorgio Fenu, Marco Unali, Alfredo Caria e Antonio Massino. In panchina Gianfranco Di Riu, Anthony Muroni, Paolo Unali, Cubeddu e Unali Gian Michele. Il Borore presentava Ghisu, Porchedda Salvo, Quari Tortu Porcu, Muretti Tira, Emilia Cuscusa e Cappai. Arbitrava il signor Dassi Sposa in una giornata abbastanza buona di fronte a un discreto pubblico. Dicevamo una partita che vedeva le due squadre scendere in campo per il pareggio. Nei primi minuti il Tresnurages cercava di imporre una supremazia territoriale sugli ospiti, infatti per i primi 10 minuti la compagine di Valtellelli giocava abbastanza bene, soprattutto nella tre quarti avversaria, manovrando con Giovanni Maria Pala e soprattutto con Alfredo Caria, che riuscivano a costringere, a impegnare gli ospiti nella propria metà campo. La prima azione pericolosa da registrare al 15esimo, c'è un calcio di punizione per il Tresnurages sulla tre quarti destra, lo batte Giovanni Maria Pala, il suo rasoterra viene parato da Ghisu. Al 20esimo una bella azione, una bella conclusione di Giangavino Lebba dalla destra, un suo fendente appena dentro l'area sorvola di poco la traversa. Al 25esimo sempre il Tresnurages a menare la danza e a rendersi pericolosa ancora una volta su calcio di punizione a 3 metri circa dal limite dell'area. Del tiro si incarica Giorgio Fenu, che inventa un pallone a scavalcare la barriera, un pallone per la corrente Alfredo Caria, che anche lui arriva bene sulla palla, colpisce tentando di sorprendere il portiere con un tiro a spiovere, ma la palla sorvola di poco la traversa. Il Borore si fa vedere intorno alla mezz'ora e si fa vedere in maniera pericolosa. Questa volta Cottino deve superarsi con un gran colpo di reni a smanacciare in angolo un'involontaria deviazione di un difensore tresnuraghese su tiro di Cuscusa.
al 30esimo Pala in un'azione appunto del Borore deve salvare sulla linea sulla rovesciata di Moretti. Si chiude così praticamente il primo tempo, un primo tempo che ha visto diverse azioni da una parte e dall'altra, anche se il Trismurale ha esercitato una supremazia territoriale. Nella ripresa il Trismurale passa immediatamente in vantaggio, una caparbia azione di Antonio Massini sulla sinistra, lavora bene un pallone, va al fondo, riesce a crossare per la corrente Marco Unali che da pochi passi batte di piatto il portiere. 1-0 lascia intravedere che il Trismurale potrebbe anche farcela, ma non bastano le assenze, non bastano gli infortuni, perché subito dopo il gol deve uscire Antonio Massinu per un brutto infortunio, una caduta. Antonio Massinu costretto a lasciare il campo per una ferita alla mano destra. Al suo posto gli subentra Gianmichele Unali, quindi esordio per un altro giovane interessante dell'Under 18. Il Borore pareggia intorno al 13esimo del secondo tempo con Mureddu che approfitta di un rimpallo favorevole nell'area tresmuravese, un rinvio di Piero Pira va a battere contro la schiena di Alfredo Caria e mette in gioco così Mureddu che approfitta della ghiotta occasione, da pochi passi batte Costino. Il pareggio sembra a questo punto accontentare le due squadre che giochicchiano soprattutto al centrocampo, e quindi la partita perde di tono. Il Borore comunque intravede la possibilità anche di poter vincere, di approfittare della formazione tresmuravese che gioca appunto in formazione molto rimaneggiata e cerca in qualche occasione di sfiorare il gol vittoria. Lo sfiora al 36esimo con il numero 8 che dalla destra coglie il palo con la palla che va a finire nelle mani poi di Costino. Al 37esimo Valterlelli opera un'altra sostituzione, è costretto a uscire Giovanni Maria Pala per un indolentimento muscolare e soprattutto per il gran correre, per il gran dinamismo che questo giocatore ha dimostrato nel corso della gara. Al suo posto subentra Paolo Unali. La partita a questo punto non dice più niente, il Trismurales cerca di controllare, ugualmente fa il Boro, le due squadre non si aprono più di tanto, quindi è giusto il pareggio finale che accontenta in pratica tutti quanti. Quindi il Tresmurales sostiene con una domenica di anticipo in pratica la matematica certezza della permanenza in prima categoria, in un girone che quest'anno si è rivelato estremamente difficile e si rivela ancora estremamente difficile per quanto riguarda sia la lotta in vetta sia soprattutto la lotta per la retrocessione. Infatti i conti non sono chiusi per
quale poi ha sostituito generosamente il fratello Luciano Pala quando si è infortunato, ritornando tra i pali in porta, quindi dopo anni di assenza in questo ruolo, ma quando è servito come ieri si è dimostrato anche abile e capace a manovrare nella zona centrale del campo, dando il suo contributo alla squadra.